Imprese che non solo non hanno accusato la crisi, ma che anzi sono cresciute. Sono le aziende antifragili scandagliate da Innovaria, il progetto di ricerca di Regione Veneto, Università Ca' Foscari e Confindustria Veneto. Il gruppo di ricercatori, coordinato dal docente cafoscarino Carlo Bagnoli, ha individuato 410 imprese antifragili. 5 fra queste hanno svelato il segreto del loro successo all'evento ospitato nello showroom Lago il 23 ottobre 2014. Ecco i racconti di fatturati in costante crescita. Racconti in cui fantasia, coraggio e innovazione tecnologica sono gli ingredienti principali. 410 imprese antifragili, imprese che nonostante la crisi, anzi probabilmente grazie alla crisi, sono riuscite a migliorare le loro performance. Il segreto è aver cercato la giusta dimensione per riuscire a competere sul mercato internazionale, quindi il segreto è riuscire a capire per ogni singola azienda qual è la dimensione competitiva. Cerchiamo di dare la massima qualità percepita dal nostro consumatore e verificare che siano effettivamente soddisfatti, pienamente soddisfatti di quello che pensavano di trovare nel nostro prodotto. Ad oggi siamo riusciti a raggiungere più di 90 paesi, siamo presenti quindi praticamente in tutto il mondo, siamo molto contenti. La chiave e il nostro successo credo che sia il nostro slogan Be Positive. Quando uno vede le cose con positività e cerca sempre la soluzione, se la può sempre cavare. Siamo riusciti a mescolare cultura e profitto, spostare il design su un design che in qualche maniera generi anche significati.